Oh no, il temporale! Come a far poter soffrire ad oggi! Ventus, nascondetevi! Visto, fulgine! Toparci! Presto, fulgine! Visto, fulgine, svitati, santo! Nascondetevi, presto, presto! Capitano Stui, Timone, Maurizio! Ma che me lo dico a chiamarlo capitano? Quello non ha neanche idea di come si parte la macchia! Questo non è vero! Qualcuno sa come si mette la macchia in centro! Ma perché non mi sposte a fare quando deve steviarmi una serpesta proficale? Guardate! Tanti lumi, è un muro d'acqua alto, venti metri! Ci servirebbe una barca molto più grande! Scusi, sopra la tua barca! Scappate! C'è un muro d'acqua alto, venti metri! Ascusa! Dovevo vivare, dovevo vivare! C'è una d'acqua, qualcosa! C'è una d'acqua! Non bollare! Ce l'abbiamo! Mi ha mancato un pelo! Beh, sembra tutto tranquillo! No! Non vado! Guarda che hai fatto! Ehi! Perché nessuno mi ha fermato! Ehi! Dove vai? No, certo! Non lo fanno, non lo fanno, non lo fanno, non lo fanno! No, non lo fanno! No! Via! Via a te! Non siete! Prima hai detto certi ai dottini! Come faccio ora? Per cancellare i messaggi, prendi due per tornare al menu principale, prendi tre. Non posso lasciarmi! Il succhiatto di Neil! Tieni! Grazie, Betty! Saluto! Bambino! Credo che anche questo possa tornarci utile! Abbandonare la nave! Presto scappate! Non posso fare a meno di sentirmi in parte responsabile! Mi piangerebbe il suono! Nel che verrà un nuovo giorno, se nella notte resistiamo! Non c'è così! Ritroveremo il sole in cielo! Wow! Vieni! Tutti noi la luce tornerà! Non ci credo! Non ci credo! Per il sole preferito è lo zio Stu il rispetto di tutti noi. Forse ha ragione. La cosa che rendeva così non arriverà mai.